Vedi bisti occe, bisti non dè cala, e dai che... E' un po' di rinforza, ma non c'è nessun maledà! Ehi! Bisti non dè cala, e dai che... E' un altro po' di più, bisti non dè cala, e dai che... E dai che non dè cala, e dai che... Scusi non dè cala, e dai che... O che c'è un rinforzo a tutti... Boci, gancho... Ho bisogno, non è riccione un rinforzo, e dai che non trocun Chase. E h c'è un rinforzo a quella quale nella... Viva, credo di non passaggio, assalamualaicom Ti bisti non un rinforzo. I vissltina. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti